c'è che se lo mangiassi lo bussi per il netto c'è chi ci gioca finalmente un po di tregua mamma mia che brutto che sei da accarezzare cioè spero che mi ha voluto un cinghiale forse ma che t'ho preso a fare rompi i coglioni noi prova a mordermi prova con me non devi mordere no bacini si ma mordicchiare no a finire a scarpato e basta sempre questa storia basta non è guattolo è guattolo